Les damos nuevamente la bienvenida a bordo. Por favor, aseguren correctamente sus pertenencias. Así evitaremos ver bolsos y maletas rodando por el pasillo. Les recuerdo los pasos a seguir para el despegue. Cinturón de seguridad abrochado, respaldo en posición vertical, mesita plegada, reposabrazos bajados y persianas de las ventanillas abiertas. Por favor, apaguen ahora sus dispositivos electrónicos más voluminosos y colóquenlos en los compartimentos superiores o bajo el asiento delantero, hasta que se apague la señal de cinturones. Los dispositivos electrónicos de mano sí pueden usarlos durante el vuelo, pero siempre con el famoso modo avión activado. Está prohibido fumar y utilizar cigarrillos electrónicos, incluido en los lavabos, que cuentan con detectores de humo. ¿Alguna duda? Avísennos, con gusto la resolveremos. Gracias por elegirnos como compañeros de viaje. Que tengan un buen vuelo. We welcome you back on board. Please store your belongings correctly in the overhead lockers or under the seat in front of you. We would like to remind you what to do before takeoff. Please fasten your seatbelt. Ensure your seat is in the upright position. Stow away your tray table. Lower your armrests and open the window blinds. Please turn off all large electronic devices and place them in the overhead compartment or under the seat in front of you until the seatbelt sign has been switched off. You can use your handheld electronic devices during the flight, but please keep the flight mode on at all times. Smoking or the use of electronic cigarettes is prohibited, including in the lavatories, which are equipped with smoke detectors. If you have any questions, let us know. We will be very happy to help you. Thank you for choosing to fly with us today. We hope you enjoy your flight. Vi ricordiamo nuovamente le misure di sicurezza in caso di emergenza, vi invitiamo a non usare auricolari e a prestare attenzione durante. Ecco come allacciare, regolare e slacciare la cintura di sicurezza. Questo Airbus 319 ci sono 8 uscite di sicurezza, 2 porte nella parte anteriore, 4 finestrini di emergenza sulle ali, 2 porte nella parte posteriore. Ogni uscita è contrassegnata da un segnale luminoso. Vi invitiamo ora a localizzarla più vicino a voi. In caso di evacuazione del percorso luminoso del corridoio vi servirà da guida. Le porte si aprono muovendo la leva in direzione della freccia. Sotto il vostro sedile troverete il giubbotto di salvataggio, prendetelo solo se richiesto degli assistenti di volo. Per indossarlo insieme, testa nell'apertura, passare la cinta intorno alla vita, allacciare la chiusura sul davanti e tiratela per regolarla. Il giubbotto si gonfia tirando le maniglie rosse o soffiando nelle valvole laterali. Gonfiare il salvagente sia un'auto fuori dall'aereo. In caso di decompressione della cabina, il pannello sopra di voi si aprirà automaticamente rilasciando le maschere dell'ossigeno. Tiratela verso di voi per attivarla, rimuovete la mascherina protettiva e indossate la maschera dell'ossigeno sul naso e bocca regolandola con l'elastico e indossate la vostra maschera prima di aiutare gli altri. Leggete il cartoncino di sicurezza che si trova sul tavolino o nella tasca di fronte a voi. Per qualsiasi dubbio sulle norme di sicurezza, contattateci di fornire una copia cartacea. Per la vostra sicurezza in caso di evacuazione lasciate tutti gli oggetti personali a bordo. Grazie della vostra attenzione. Safety, we are going to remind you what to do in case of an emergency. Please take off your headphones and pay close attention. This is how to fasten, adjust, and unfasten your seatbelt. This Airbus 319 has 8 emergency exits, 2 doors at the front, 4 overwing emergency exits, and 2 doors at the rear. Each exit is identified by an illuminated sign.
Please take a moment now to locate your nearest exit. In case of an evacuation, floor-level lighting in the aisle will guide you towards the exit. The exit can be opened by moving the lever in the direction of the arrow. There is a life jacket under your seat. Only take it out if you have been asked to do so by the crew. To use the life jacket, place your head through the opening. Pass the strap around your waist. Fasten it at the front and pull the strap until it fits well. Your life jacket is inflated by pulling down on the red toggles or by blowing into the valves at the side. Always inflate the life jacket outside of the aircraft. In the unlikely event of a loss of cabin pressure, the compartment above your seat will open automatically, revealing your oxygen mask. Pull on the mask to allow the oxygen to pass through and place it over your nose and mouth, adjusting it with the elastic strap. Put your mask on first before helping anyone else. Please have a look at the safety card, which is on your tray table or in the seat pocket in front of you. If you can't see the safety instructions clearly, let us know and we'll give you a paper copy. Follow the instructions given by the crew and pay attention to all the illuminated signs in the cabin. For your own safety, in case of an evacuation, leave all hand luggage on board. Thank you for your attention. Revisen la tarjeta de seguridad que está en su mesita plegable o en el bolsillo delantero. Si no ven bien las instrucciones de seguridad, avísennos y les daremos una copia en papel. Sigan las instrucciones dadas por la tripulación y hagan caso de todas las señales luminosas que vean. Por su propia seguridad, en caso de evacuación, dejen todo su equipaje de mano a bordo. Muchas gracias por su atención. Crew, prepare for departure. Chiediamo di rimanere seduti con la cintura di sicurezza allacciata finché il segnale fino a zona gara spento. Prestate attenzione quando aprite le capelliere durante il volo. Preghiamo di mantenere la modalità aereo attiva sui dispositivi elettronici di piccole dimensioni. I dispositivi più grandi potranno essere utilizzati quando il segnale delle cinture verrà spento. Se preferite riposare, i vostri sedili sono reclinabili e allevati trovano sul mascherine. Vi ricordiamo che è vietato fumare o usare sigarette elettroniche anche nei bagni dove sono presenti rilevatori di fumo. Grazie per la vostra collaborazione. Dear passengers, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Be careful when you open the overhead compartment. During the flight, please keep your electronic devices in airplane mode. You can use large electronic devices when the seatbelt sign has been turned off. If you want to relax, remember that your seat can be reclined. The lever is located under your seat. Please remember that smoking and the use of electronic cigarettes is prohibited, including in a lavatory, which are equipped with smoke detectors. Thank you for your cooperation. Buon pomeriggio signore e signori, è la prima ufficiale che vi parla, mi chiamo Francesco Santusci, a nome di Volotea tutto l'equipaggio, nuovamente benvenuti a bordo di questo Airbus 1319 destinazione Cagliari. Abbiamo iniziato la nostra discesa, stiamo lasciando capocaccia alla nostra sinistra, stiamo volando in direzione di Ponta. Poi passeremo sopra Porto Janus, l'avvicinamento quest'oggi a Cagliari lo facciamo da nord, quindi inizialmente andiamo su Villa Urbana nell'Oristanese, poi Mandas e da Guasila dovremo iniziare la procedura che ci farà attraversare la 131 all'altezza di Nuraminis per poi posizionarci su Serramanna per l'ultima virata per allinearci con la pista. Il meteo è buono, atterreremo tra circa una ventina di minuti, ci sono 28 gradi a Cagliari e vento da sud. Grazie per averci scelto, buona giornata. Afternoon, ladies and gentlemen, first of all, speaking, my name is Francesco Santucci, we have the crew of Welcome to Airbus 1319 destination Cagliari. We are start our descent, we are proceeding through Bosa, then Fordongiano, Mandas, approach from the north to Brasilia, we cross the 131 over Nuraminis, and then Serramanna left to be aligned with the runway. We will expect to land in approximately 20 minutes. Good weather descent, even in Cagliari, 28 degrees Celsius. Thank you very much. Choose flight Volotea to the air, we shall then stand for in Cagliari. In crew, 20 minutes.
atterrati alle ore 13:50 con circa 5 minuti di anticipo sull'orario previsto. Per favore rimanete seduti con la cintura di sicurezza allacciata fino a quando l'aereo non si sarà fermato completamente e il segnale delle cinture sarà spento. Ora potete disattivare la modalità aereo dei dispositivi elettronici di piccole dimensioni. Quelli più grandi dovranno rimanere spenti e riposti in modo sicuro finché il segnale luminoso delle cinture non verrà spento. Fate attenzione ad aprire le cappelliere, i bagagli potrebbero essersi spostati. Ricontrollate il vostro stile per assicurarvi di non dimenticare nulla a bordo. Vi ricordiamo che in questo aeroporto è consentito fumare solo nelle zone designate. Per il comandante e tutto l'equipaggio è stato un piacere accompagnarvi fino a qui. Grazie per aver scelto Volotea quest'oggi. Ci auguriamo di ritrovarvi presto a bordo dei nostri aerei. Dear passengers, welcome to Cagliari Marimari Airport, where we landed 10 minutes to 2 p.m., 5 minutes ahead of schedule. Please remain seated until the plane has come to complete stop with your seatbelt fastened, and leave your larger electronic devices switched off and stowed away safely until the seatbelt sign has been turned off. You can turn off airplane mode on your hand the electronic devices right now. Please be careful when you open the overhead compartments. Your belongings may have moved around during landing. Check around the seat for any personal belongings to be sure you do not leave anything on board before leaving the aircraft. Remember, smoking is only allowed in the smoking areas in this airport. On behalf of the captain and the whole crew, it has been a pleasure to have you on board. Thank you for choosing Volotea today. We hope to see you again soon. Cabin crew, this one is flight and check. Ladies and gentlemen, cross check, okay.